Abbiamo già parlato insieme di stretching e corde e del perché, anche se non sembra, questi due mondi hanno delle esigenze di contatto, anche per delle legature semplici e, tra virgolette, normali, che all'apparenza possono sembrare facili da gestire. Come il TK, ad esempio, che per quanto sembri sia una legatura effettivamente semplice, richiede ad un lungo elenco di muscoli di essere ben caldi e flessibili e pronti a prendere, magari anche per un lungo tempo, una posizione che non è poi così naturale e a cui possono non essere abituati. Per questo ho preparato una sequenza di stretching proprio per prepararsi a questa iconica legatura, per far sì che i nostri muscoli, le nostre articolazioni siano pronti ad accettarla, ad adattarcisi al meglio, ma anche per migliorarne sensibilmente la bellezza estetica, oltre che sicuramente la dolorabilità. Vediamo allora una routine di stretching e riscaldamento che dura circa 10-15 minuti per prepararsi al TK, che puoi utilizzare ogni volta che stai per essere legato o legata, appena prima di iniziare la sessione di corde. Il riscaldamento è infatti un processo che prepara il corpo al movimento, aumentandone la flessibilità e la predisposizione ad assumere posizioni estreme, oltre al fatto che diminuisce le sensazioni dolorose collegate allo stretching passivo che le corde vi impongono durante la legatura. Non sto parlando di posizioni estreme o legature altamente performative, in realtà qualsiasi legatura posiziona e mantiene passivamente il vostro corpo in posizioni inusuali e comunque a cui non è abituato, il che può associarsi spesso a lievi fastidi o dolori e la cui profondità finale è altamente influenzata da quanto i muscoli di chi viene legato siano stati preparati per quella posizione. Ricorda che puoi anche usare questa routine in generale quando vuoi, se desideri incrementare stabilmente la flessibilità della parte superiore del tuo corpo, ripetendola più volte durante la settimana. La flessibilità infatti va allenata, esattamente come si allena la forza o la resistenza. Partiamo dalle braccia e dai muscoli del torso, uno stiracchiamento laterale da seduti o da in piedi, come se vi doveste arrampicare su per una corda. Vi riscalderà i muscoli e inizierà a strecciarli in maniera soft. Se aggiungete la flessione laterale, la sensazione di stretching sarà più intensa. Iniziate mantenendo il braccio sotto teso e poi piano piano scendete sempre più in basso, piegandolo, per arrivare a fare un lavoro sempre più profondo. Gli ultimi secondi di questo movimento li dedichiamo poi ad uno stretching statico che aiuta addominali, dorsali e i muscoli lombari ad allungarsi ancora di più. Ripetete da entrambi i lati, avendo cura di afferrare il braccio sotto al polso e mantenendo la posizione per un tempo che sia adatto al vostro corpo. 5 o 10 secondi se siete all'inizio e la posizione è molto sofferente, anche 20-30 secondi se siete già ben allenati sulla flessibilità. Continuando il lavoro sulle spalle, ecco due varianti dello stesso esercizio, con le braccia quasi completamente distese per iniziare soft, con le braccia piegate e le mani che arrivano ad altezza del vostro punto vita per i più flessibili. Lo stesso esercizio in forma statica. Il braccio che si aggrappa è quello che si sta strecciando. L'altro braccio può essere tenuto disteso vicino al corpo o spostato sempre più avanti per aumentare la sensazione di allungamento sempre di più, anche agganciandosi al punto di vita. Puoi aggiungere la flessione laterale del capo per allungare e strecciare anche il collo. Di nuovo anche qui ripetiamo da entrambi i lati, sia a destra che a sinistra. Aggancio il braccio che sto per strecciare e quello che mi rimane appoggiato sulla gamba posso decidere quanto avvicinarlo al centro, quanto spostarlo eventualmente fino ad agganciarsi per aumentare il visibile stretching sulla spalla del braccio agganciato dietro. Fletto il capo, decidendo sempre con quanta profondità e quanta cura vogliamo lavorare. Il tempo di posa varia sempre dai 5 ai 10 secondi fino ai 30. Un movimento semplicissimo per riscaldare il collo e la parte alta della schiena. Intreccia le dita e appoggiale sulla nuca. E poi immagina di volerti chiudere a riccio attorno al tuo ombelico,
come primo movimento, e poi di aprirti completamente verso l'alto, come se un faro sul tuo petto volesse illuminare la parete in alto di fronte a te. Continua a ripetere chiudendoti a riccio, espirando e aprendo lo sterno e i gomiti, inspirando e allungando il mento in diagonale verso l'alto. Un altro esercizio molto semplice ma molto efficace, che è una variante del precedente. Le braccia tese aumentano il lavoro dei muscoli della spalla e li scaldano a dovere, sollevando il collo dal peso che sopportava invece nella versione precedente a braccia appoggiate. Per scaldare e preparare particolarmente i muscoli della nostra schiena collegati alla scapola, possiamo metterci in quadrupedia, avendo cura di spingere l'ombelico verso la colonna per evitare di inarcare eccessivamente la schiena, e poi far scivolare su e giù il nostro corpo, mentre le braccia e le spalle rimangono fisse e immobili, con un movimento che spinge le scapole a fare una specie di spazzolata delle costole che si trovano proprio sotto ad esse. Proseguendo col lavoro sulla colonna vertebrale, la cui flessibilità è continuamente sollecitata durante una sessione di corde, ecco un altro movimento semplice rubato allo yoga, il classico gatto mucca, in cui alternativamente inarco e ingobbisco la schiena dal coccige fino al vertice della testa, mobilitando tutte le vertebre che la compongono. Inspiro durante il movimento della mucca, coda e testa verso l'alto, espiro durante il movimento del gatto, coccige e testa che chiudono verso il basso. Una volta che siamo ben caldi, possiamo infine assumere questa puppy pose per lavorare sulla libertà di movimento delle braccia e della spalla. La versione più impegnativa prevede che appoggiate solamente la punta delle dita e volendo il mento invece che la fronte a terra. Infine, come ultimo esercizio per l'articolazione della spalla, posso sedermi e piegare un braccio alla volta, costringendolo a piegarsi verso il centro della schiena. Eventualmente posso anche scivolare in avanti con il bacino a braccia piegate, oppure a braccia tese.